A te che ascolti dico, vorrei che le mie parole non siano le solite lezioni di chi ha sofferto. Spesso risultano noiose per chi non c'era. Oggi si spendono tante parole, ma in realtà nessuno vuole davvero ricordare e gli uomini non comprendono finché non vivono. Trascorro quindi il mio tempo ascoltando il rumore dell'acqua e il suono della primavera, come quel giorno. Era un'altra epoca. Tempo dove avevo sognato di rendere grande il mio paese saltando dal cielo unito ai miei fratelli, tutti insieme. Avevamo ricevuto il dono di essere i migliori. La fierezza dipinta nei nostri volti era l'invidia degli altri e il vanto dell'esercito. Una folgore scagliata da un implacabile nembo di tempesta. Mai scorretti né vigliacchi, sempre in piedi anche quando affrontavamo giganti. La vita ci sfuggiva dalle mani, ma a noi non interessava. L'importante era rendere fieri i nostri e fare grande l'Italia. Mio padre ci credeva così tanto che mi ha dato il suo nome, Italo, e io ho portato quella responsabilità con orgoglio e coraggio, finché tutto cambiò, come il giorno e la notte. Gli amici non furono più amici, i nemici non più tali, e le ombre coprivano quel poco che la scarsa luce disponibile riusciva a schiarire. Accecati dalle infamie, fummo costretti a scegliere: onore o fedeltà. Non so cosa dirti, se non che voglio raccontarti di quando ritrovai un sognatore che amava l'Italia come me. Uno dei camerati con il quale avevo imparato il valore della vita. Nel giorno della nebbia prendemmo strade diverse, per poi trovarci a primavera. Down, stay down. Non riesci a guardarli negli occhi. Perché tu ce la fai? Erano nostri alleati. Le cose cambiano. Certo, ma non pensavo così. È difficile prevedere il futuro, dicono. Già, dicono. E poi bisogna fare quello che ci ordinano. Meglio così. Non sono mai stato contento di essere alleato di Hitler. Non è stato facile adattarsi stavolta. Lo saresti mai immaginato? Ma se soltanto fossimo stati tutti. Sapevi bene che era impossibile. Sì, ma io non sono una testa calda. Tarcisio era un uomo semplice, mite, che avrebbe voluto combattere per la pace.
Ricorderò sempre quando mi disse: abbiamo dei fratelli dall'altra parte. I nostri fratelli. Li pensavo ogni giorno e mi chiedevo che fine avessero fatto. E anche quel giorno pensai, finché Iddio non mandò la jeep. One moment, please. I beg you. Per tutti i santi del paradiso, tu, Ti credevo morto. se non mi consegni ai partigiani. Dov'è la tua divisa? Eccola. La vedi, Marco? Questa non è la tua. Non essere sciocco. Almeno tu non ti sei unito alla resistenza. Quei vigliacchi stanno uccidendo tanti bravi italiani. Devono vendicarsi. Sai, vero? Lo sai quello che sta accadendo, no? Non ho idea di cosa tu stia parlando. Già. Gli ultimi soldati del re non sanno niente. Non andiamo d'accordo con i partigiani, se è questo quello che ti interessa. No, non mi interessa, Italo. Sono solo felice che tu sia vivo. Ti porteranno in un campo di raccolta. Lo sai, vero? Lo so. Dannato scimunito. Lo sapevi che sarebbe andata a finire così? Quel traditore del re io non devo proprio nulla. E poi non lo sapevamo che avrebbe vinto. Andiamo, non dirmi che credevi davvero nella vittoria. Io credevo nell'onore, Italo. Quello che voi qui avete dimenticato. Io invece credo, Marco, che se bisogna morire, bisogna farlo per qualcosa, senza gettarsi via in assurdi sogni di gloria. Combattevamo per un'Italia migliore, Marco. E guarda cosa è diventata. 2 anni che non ti vedo, mi fai la predica. È stata una mia scelta. Così come questa è stata la mia. Non so quale santo ti abbia protetto fino ad oggi, ma non sarà più sufficiente, Marco. Non buttarti via come l'altra volta. Possiamo riprendervi. Possiamo recuperarvi. Ci credi davvero? Abbiamo perso la guerra, Marco, lo so. Ma siamo vivi. Abbiamo il diritto di ricominciare. Tu non sei mio nemico. Nemmeno tu lo sei. Non lo sarai mai. Visto? Il Dio non ci ha fatto scannare. Già. Però ci siamo pigliati una bella fregatura. Tu lo sai dove abito, vero? Certo, stai tranquillo.
La mia famiglia, i partigiani, Appena torno a insomma, casa sistemo le cose, Marco, te lo prometto. quei bastardi non devono nemmeno sfiorare mia moglie e mio Nessuno figlio. farà hai loro capito? del male, Marco. Te lo prometto. Paracadutista tu che scendi di lassù sopra l'inferno. Sono giunti poco poi al sguardo dell'eroe che La strada inghiottiva la sua ombra che scompariva lontana, sempre più piccola. Mi chiesi se l'avrei mai più rivisto. Cantammo a squarciagola finché gli inglesi esasperati ci sostituirono con volontari del luogo. Quel giorno mi sentii di nuovo libero, veramente libero. Eravamo noi, siamo sempre stati noi. Questi legami non si spezzano. Non eravamo cambiati e cantare come se niente fosse mai accaduto dimostrò che una scelta non distrugge un'anima. Compresi finalmente la verità. Ritrovai mio fratello, quel fratello dall'altra parte. Thank you.